Ma ce l'hanno con noi? Non lo so. Un anello escursionistico che potremmo definire una sorta di giardino incantato. Imponenti pareti rocciose a picco sul sentiero, verdi pascoli e una varietà floristica incredibile. Tutto questo alle pendici del gigante delle Dolomiti, il Monte Agner. Benvenuti in Agordino! Andiamo per la forestale, vero? Io non amo molto le direttissime. Vediamo un po'. Ci troviamo nel gruppo delle Palle di San Martino nel versante bellunese e la base di partenza sono i 1084 metri di Frassinè di Voltago a Gordino. Chiare indicazioni per il rifugio Scarpa e segnavia 771. La possibilità di prendere la più ripida direttissima o la più comoda, per così dire, strada mulattiera, che comunque parte già decisa. Andiamo! Dietro a questa escursione c'è una storia. Era l'inverno scorso quando su questo canale mi portavo in questo territorio mentre ero alla ricerca di una montagna più autentica e per sfuggire al turismo di massa che stava proprio invadendo le Dolomiti nel periodo che portava al Natale. In quell'occasione feci un bellissimo giro d'anello che passava per Malgaluna, quindi il Col di Luna, per rientrare attraverso il rifugio Scarpa Gurekian. Ritornai al buio in quell'occasione dopo una bella e lunga chiacchierata con Alessandro, il gestore del rifugio. Mi consigliò lui espressamente il giro che vi presentiamo oggi. Cambio di programma? Mi stiamo un po' annoiando, è troppo piatta questa. Di la verità che hai scelto la direttissima perché ti senti in colpa di aver mangiato un bel paninozzo con la mortadella. No. Non posso affacciare il panino con la mortadella e comunque maledette le mie voglie. Per spezzare la monotonia della strada bianca forestale scegliamo di percorrere quei tagli che fanno parte della direttissima e si immergono in questa bella faggeta. Ovviamente, come dice la parola, è molto più ripida, però sicuramente più appagante. C'è veramente la luce in fondo al tunnel? Non sono così disperata, dai! Ed è il Cristo della Raffadora,
dove c'è una prima apertura panoramica. Il bosco si dirada e quindi si può ammirare tutta la cresta del Col di Luna che mi tengo alle spalle. Alla mia sinistra ci dovrebbe essere tutto il gruppo delle Pale di San Martino, che ovviamente al momento non si notano perché ricoperte da queste capricciose nuvole basse, però stando al mio meteoradar nel pomeriggio dovrebbe aprirsi. E alla mia destra tutto il Parco Nazionale Dolomiti Bellunesi. Quella che stiamo risalendo ora, almeno che sto risalendo ora io perché Giorgia ha scelto la più comoda forestale, è quella che in origine era una vecchia pista da sci. Dovete pensare che Frassenè negli anni 50 era nata con l'ambizione di essere la nuova Cortina. Nuvole a parte, ecco tutto il versante meridionale del gruppo delle Pale di San Martino. Malga e Loche e rifugio Scarpa Gurekian, in circa un'ora e 30 di cammino e poco più 550 metri di dislivello positivo dal nostro punto di partenza. La quiete di questo luogo, lontano dai percorsi più massificati, lo rende perfetto per riprendersi il proprio tempo. E deve essere quello che ha pensato il pittore Enrico Scarpa quando qui decise di costruirvi il suo atelier personale, prima che questo luogo divenisse un punto di riferimento per gli escursionisti. Il nome completo invece Scarpa Gurekian deriva dall'incontro tra lui stesso e l'ingegnere alpinista di origine armene Gurekian, legati dalla bellezza di questo territorio. Apriamo una piccola parentesi. Per i locali e per la correttezza della parlata gordina si pronuncia Malgalosk. Ci lasciamo alle spalle il rifugio Scarpa, indicazioni per segnavia 769 e sentiero Mignussi. Un sentiero poco frequentato, scopriamolo insieme. Questa prima parte del 769 possiamo definirla un tratto molto wild, costituito da pini mughi, piacevoli saliscendi rocciosi, qualche apertura panoramica e un bosco di abeti. Si sviluppa alle pendici del Monte Agnier che deve il suo nome ad Agnarius, ovvero pascolo per agnelli. Le sue numerose malghe in disuso ne sono comunque la testimonianza, come Malga e Loche che abbiamo visto prima.
nei pressi di Colander tralasciamo le indicazioni per il sentiero Mignussi. È anche indicata la via normale per il Monte Agner. Ovviamente per intraprenderla servono doti alpinistiche. Noi proseguiamo su segnavia 769 e Malghe d'Agner. Non vi è una traccia ben precisa, però è ben indicato da queste classiche bandierine bianche e rosse del CAI. Ci stanno seguendo? Sì, ma allora dai pedala perché sono un po' tante. Ma ce l'hanno con noi? Non lo so. Ma quindi sei scappata dalla mucca? Sì, dalle mucche, no dalla mucca, non era una. Dalla mandria delle mucche? Beh, allora possiamo dire e confermare che non sono cattive, ma sono tante. Eh sì, sono tante in tutti i sensi. Ti incutono un po' di... Quindi possiamo confermare che oltre alle malghe in disuso, qualche malga sotto l'Agner è ancora... C'è. Ci lasciamo alle spalle anche Malgagner di fuori e lo facciamo attraverso questo pendio prativo che, come dice il nome, sale abbastanza ripido. È ben segnato dalla classica segnaletica bianco-rossa del CAI. Non c'è una vera traccia da seguire, ma tenendo gli occhi ben aperti si riesce facilmente ad individuare la giusta via da seguire. Ora in direzione Costa della Madonna e quindi verso le pareti delle Pale di San Martino. Il sole nel frattempo ha iniziato timidamente a fare il suo ingresso in questa giornata e quindi è il benvenuto. Del selvaggio? E da Costa della Madonna si ha sicuramente uno dei panorami migliori su tutta la conca agordina, dal gruppo Tamer San Sebastiano a tutte le cime del gruppo del Parco Nazionale Dolomiti Bellunesi, con il Sas de Mora e il Monte Pavione purtroppo ricoperti dalle nuvole, come il gruppo delle Pale San Martino che mi trovo sulla destra, purtroppo con il Monte Agner anch'esso fin da questa mattina ricoperto da densamenti nuvolosi. Dinanzi da Eremita, posizionato su un colle, il rifugio Scarpa.
Spesso ci si chiede perché il silenzio sia così prezioso. Beh, basta trovarsi in questi luoghi, attivare il nostro cervello sensoriale, quindi ascoltare tutti i rumori che ci circondano, dagli uccellini alle cicale, il rumore del vento, e quindi lasciarsi trasportare. Quindi una ricchezza da portarsi nella quotidianità, e questo pallore bianco delle Dolomiti con il contrasto perfetto di questi verdi pascoli sono un abbinamento cromatico perfetto che solo le Dolomiti sono in grado di regalare. E con il sottofondo ai campanacci anche. Bisogna considerare che quest'ultimo tratto che ci sta portando all'imbocco del sentiero Mignussi, quindi all'incirca ad un'altitudine di quasi 2000 metri, è molto ripido, a tratti quasi verticale, quindi sicuramente consigliato ad un escursionista esperto e in ottima forma. I panorami comunque che si aprono da qui sono qualcosa di straordinario. Sentiero Mignussi che entra ufficialmente a far parte della nostra escursione odierna e si sta dimostrando molto tecnico. Molto stretto, molto strapiombo. Da prestare molta ma molta attenzione. Sì. Bemo. Dai. Pareti dolomitiche a picco sul sentiero, che sono qualcosa da togliere il fiato, nel vero senso della parola. Questo è un sentiero che è stato creato nel 1992 dal CAI di Agordo e quello di Monfalcone per onorare proprio la scomparsa di Fabio Mignussi. È un sentiero che comunque ripercorre gli antichi percorsi dei pastori che portavano proprio i greggi in quota e si sviluppa ad un'altitudine che è mediamente sui 2000 metri. È un vero giardino botanico. Oltre alle stelle alpine sono censite all'incirca 300 piante. Ma da fare attenzione però, Occhio dove mettere i piedi.
e camminare sotto queste imponenti pareti rocciose è veramente qualcosa di molto spettacolare. In questo frangente del pomeriggio ci sono dei particolari giochi di luce che rendono ancora più suggestivo questo passaggio. Ai piedi del gigante, signori, il Monte Agnier. Straordinario. Poi adesso che è uscito il sole, il contrasto con l'azzurro del cielo, non ci sono parole. E se molto ripida era la salita per raggiungere il sentiero Miniussi, molto ripida è la discesa per ritornare al rifugio Scarpa e quindi chiudere l'anello, però perdere quei 250 metri, 300 di quota. Stelle alpine comunque a go proprio. Se avete l'occasione e siete preparati, fate questo sentiero perché ne vale assolutamente la pena. Oppala! Pochi passi ancora ed eccolo di nuovo lì il rifugio Scarpa, immerso nella quiete dei suoi pascoli. Un sentiero come questo ci avvicina alla natura più autentica e incontaminata, facendo riaffiorire quel legame profondo con la terra che nella vita di tutti i giorni spesso dimentichiamo. E la ciliegina sulla torta è proprio questa: concludere uno straordinario anello escursionistico facendosi accogliere dal calore di questo rifugio, con la sensazione di aver vissuto una giornata speciale. Sono le 20 spaccate in questo preciso istante e siamo ancora ai piedi del Monte Agnier, ma d'altronde quando si viene al rifugio Scarpa Gurechian è difficile fare presto, dopo anche questa volta le bellissime chiacchiere in compagnia di Lucia, di Alessandro e dallo chef Francesco, con ulteriori consigli per nostre prossime avventure. Rifugio Scarpa Gurechian che comunque vi straconsigliamo perché una convivialità e un'accoglienza del genere veramente si fa fatica a trovare. Bravissimi, gentilissimi e canederli a bomba, buoni. Qualcosa comunque da provare, signori, veramente. Quindi rifugio Scarpa Gurechian assolutamente consigliato. Per quanto riguarda invece l'escursione di oggi e per arrivare quindi alle considerazioni finali, visto che stiamo ritornando al nostro punto di partenza e lo stiamo facendo attraverso la comoda strada forestale, visto che torneremo giù di buon'ora. Sì. Forse con la torcia anche questa volta. No, ma no, dai, abbiamo ancora un'oretta. Sì, dai, forse sì. Non lo so.
forse sì, forse no. Vabbè, dettagli tecnici. Allora, qualche consiglio: sicuramente questo è un anello escursionistico molto entusiasmante e molto selvaggio, adatto però a chi ha già un'ottima preparazione, soprattutto per quanto riguarda l'impegno fisico. Sicuramente una volta che si è raggiunti Malganier de Fora, salire su quel pendio erboso per agganciare il sentiero Mignussi richiede veramente sia fiato che gamba. È molto ripido, a tratti quasi verticale. È un po' ripidino, ci vuole una buona gamba, ecco. Per non rotolare verso sud, per non citare una nota canzone. Detto questo, il rifugio Mignussi, il sentiero Mignussi si sviluppa tutto praticamente su una cingia prativa rocciosa, e anche lì ci sono un paio di punti dove bisogna prestare un po' d'attenzione, leggermente esposto, potrebbe dare fastidio a chi magari non è avvezzo a questo tipo di sentieri e quindi dell'alta montagna. Passo fermo senza di vertigini, requisiti sicuramente fondamentali, anche se sono, diciamo, solo un paio di punti, ecco. Bastoncini consigliati. E per il resto c'è solo che pantalone lungo per le zecche, sì, per le zecche, assolutamente sì, perché c'è l'erba alta. E per il resto avete solo che da divertirvi, signori, di apprezzare queste bellissime montagne nei circuiti meno famosi, e poi il resto, per coprirlo dovete venire fino qui. Noi vi salutiamo, e se come sempre questo video vi è piaciuto, noi vi diamo appuntamento al prossimo orizzonte. Sani se vedon. Giusto, sani se vedon. Che tradotto dalla Gordino, statemi bene, ci vediamo. Oppure in dialetto nostro, stem ben, se vedemo. Giornata strepitosa. Spettacolo puro!